Tutto va, tutto va Tu mi fai girar la testa Il mio solo amore sei tu Il mio cuore è sempre in festa Che per Marti non vuol più Giro, giro intorno al mondo Quando tu mi dici sì Il mio cuore è un vagabondo Che va in giro notte e sì Quando sogno, sogno te Quando sogni, sogni me Mille baci mando a te Mille baci mandi a me Io vorrei cambiare pianeta Per dimenticarti un po' Partirò con la povera Ma il tuo amor non scorderò Che per Marti non vuol Ma il tuo amor non è Tu mi fai girar la testa, il mio solo amore sei tu, il mio cuore è sempre in testa E girando vas stu e giù se girassero intero, per trovarmi un altro amore, per cercarmi un forte sincero Mi fai girar la testa, il mio solo amore sei tu, il mio solo amore sei tu, il mio solo amore sei tu, il mio solo amore sei tu. Grazie. Grazie. Gabriella, tu mi fai girare la testa... Gabriella! Oh, signora. Va bene, non solo dormi fino alle 10, ma addirittura nel mio letto. Il suo letto? Eh, brava! È così che ti curi della casa, eh? È io che mi fidavo di te. Sì, signora mi scusi, non lo faccio più. È che... Ieri era giorno d'uscita. E questa sarebbe una giustificazione. No, è che mi sono sentita poco bene, signora. Un po' di comprensione, non mi ha fatto niente di male, signora. Ma che signò e signò! Queste cose io non le tollero. Va bene, va bene, però non si arrabbi, signora. In fondo lei aveva detto che tornava sabato. Ah, sì? Allora scusami se mi sono permessa di tornare un giorno prima. Un'altra volta ti manderò un telegramma, eh? Ecco, brava. Raccogli tutta la tua roba, mettila in una valigia e trovati un altro posto. Perché qui hai chiuso, capito? Chiuso! Vuoi dire che mi licenzia? Sì, ti do gli otto giorni e fuori dai piedi. Ma signò! Ma signò! Ma perdoni signò, non lo faccio più. Roba da matti. Signò, mi scusi se non faccio più. No, no, fatemi, basta! Voglio fare il bagno. Ma signò! Ruffa! Mi metto a posto sta roba, prima che se ne accorge. No, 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 no. Madonna mia, no, no! Mamma mia, do' sta la truce? Dio, no, no, no. La truce, la truce della padrona, do' sta? S'arruvinata. No, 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 no! Ma do' sta? Oh, c'è... Oh, c'è... Oh, Nadia! Pronto? Sì, Casamarini Sì Sì, la chiamo subito Virginia Virginia, ti vogliono al telefono Eh sì, grazie Virginia, vuoi sbrigarti? Il telefono serve anche a noi, non l'abbiamo messo solo per te Avrò il diritto di ricevere una telefonata Non sono mica una schiava io Io mi accontenterei che tu facessi la donna di servizio Io faccio quello che devo fare Se non vi vado bene mi pagate tutte le messate di avanzo, va bene? Oppure ve ne scegliete un'altra Sì, sì, li avrai, li avrai i tuoi soldi Che sfacciata Se ti sentisse mio marito, sai che urli in questa casa Sì, lo faccio venire, così con l'urli miei facciamo un bel duetto Pronto? Come? Che? Ah Gabriele, ma che sei ancora sbronza? Ma no Ieri sera quando avevo incontrato per le scale con Monica Sì, lo so che ero sbronza Ma voi io sapessi, mi avete fregato la truzza per farmelo scherzo Sì, era della padrona E che io faccio sti scherzi? Ma te lo giuro E posso scegare tutte e due l'occhi? Mi, dammi il telefono che io chiami Ah, ma siamo alle solite un'altra volta Ma quante volte te lo devo dire che il telefono in questa casa deve essere sempre libero? Sì, zitto, zitto, per carità Su, calmati Non ricominciamo con le tue solite scenate Dobbiamo sopportarla finché non la paghiamo, no? Sì, ma è un ricatto È un ricatto Tutta colpa di questa maledetta raucedine Ma verrà, sai, il giorno del mio grande ritorno Della mia grande rantre Verrà, verrà, verrà Ma no, sta calma Intanto prova a telefonare a Monica Capito? Poi adesso vengo io, eh Tanto non c'ho niente da fa' Sì, sì, sì Mu telefona a Monica Sì, ciao No, rispondo io Aspetta, prima io, no Allora, allora, che schiava qua? Sì, prega questo francese Pronto? Sì, tutti Gabriella? Scusa un momento Cosa mangi? Ma, ma l'è prosciutto? Prosciutto di venerdino Scusa, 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 domanda perdono a Gesù Se ti mangi prosciutto ti va all'inferno Dime, Gabriella Che fa' stile? Porqu'è flortire? Monica, se frega del panino mio Stai, dici, ti do a parliare l'italiano E mica posso piangere in francese Come la trousse della tua parola, eh Chi lo ha mai visto? Monica, perché avete preso il panino di Federico? Perché oggi prosciutto, jambone, peccato Lo dico a mamma Ma impari a fare l'istitutrice Invece di fingersi le labbra Insegni ai bambini Che il venerdì è giorno di madre Allora Monica, precisuisca subito panino prosciutto bambino Ciao, Gabriella, se mai vengo su Ma signora, se è venerdì Per educazione dei bambini ci pensa la signorella Sì, ma questa è una francese La educa la francese, la me capisce Monica, basta Questa casa è privata Non uno convento Ebbè Mannaggia E adesso come faccio? Un momento vengo Ma Virgina L'hai trovata? Ma che, ma che La Madonna mi ha voluto punire Non mi fa sposare più Pasquale mio E piantala Adesso la Madonna manderà il matrimonio per una trusse Per una trusse, magari no Ma penso è stata con un truomo, sì Che? Con un altro uomo Oh Ma non ho mica fatto niente di male, sa È un gentiluomo Non mi ha toccato manco col dito Davvero? Sì Ma allora ti ha fregato la trusse È chiaro? Dici? Ma io riconosco certi gentiluomini O vengono per pomicià O per fregarti la borsetta E se questo non ha pomiciato? No, no Non può essere Era troppo distinto Troppo educato Poteva essere un professionista Un forzo ingiometra, chissà Bruno, con certi occhi Assomigliava tutto a Pasquale mio tutto C'aveva perfetti neri come lui È stata l'assomiglia Tremisci E mi ha scombussolato Accidenti Ma Gabriele Io capisco solo che ti sei fatta buggerare Ecco Non ce posso crede Sentissi con che sentimento cantava Tu mi fai girare la testa Che te cantava? Tu mi fai Quella che fa Tu mi fai girare la testa Capito no? Ma è roba da matti Taran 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 E poi Taran Taran Te me che avevi messo paura L'hai ritrovata, no? Sì, ritrovata in corno E te calma Ma no, mi stava raccontando di uno Non deve sapere niente nessuno Io piuttosto vado in galera Ma Pasquale mia non deve sapere niente Ma cosa che entra Pasquale? Ma che ne so io Questa è una scema Sì, sarò scema Ma tu non conosci Pasquale Non sai quant'è geloso Mi raccomando, Virgitetta Perché quello che tu hai detto Oh, madonna, eccola Ma no, sta calma Forse non se ne accorta Vai Vai Gabriella Oh, c'è quando è rabbiosa Gabriella Oddio, ci siamo Gabriella Oh, di la verità Che ti conviene, capito? Vedrò Andate, andate Santo Antonio Che pastiscio che ha Gacombino Stai zitta Fammi sentire Comandi, signore Dov'è l'ettro d'oro che stava qui? Dov'è? Quella con la pietra verde sul coperchio E il nome dentro? Sì Quella col piumino di bambaccia rosa E il bottone nero Quella, quella Ah, io non lo so Io non la conosco Bogiarda Sai anche come era fatta E dice di non averla mai vista In questa casa viviamo solo io e te E qui non c'entra mai nessuno A meno che tu non abbia ricevuto qualcuno qui dentro Oh, signore Ma perché mi ha preso? Io sono la ragazza onesta, sa Onesta, eh? Adesso lo vedremo Oh, madonna mia Fa che non sarabbi troppo Ma qui non si sente niente Ma cosa potevamo far che noi altri? Mi vago a casa Sì, è meglio che andiamo a casa Sì, no, chissà che si credono Aspetta un momento Beh, romino che ho capito una roba Cosa che entra L'Otrusco o Pasquale? C'entra, c'entra E come? Tutto qui è il busille Ma che non l'hai sentita? Quella però vuole che non dica niente Ma io non l'ho presa, signore Inutile che cerca Se vuole gliela ripago Me la trattenga sul mensile Magari a rate Ma cosa vuoi pagare? Tutta la vita ci ci vorrebbe Mezzo milione costava, sai? Mezzo milione Oh, Gesù Io credevo che valessi dieci o ventimila lire Allora l'hai presa tu, confessi No, no, io non posso confessar, signore Il fatto è che l'ho presa Ma non l'ho presa Se me lascia un po' di tempo Io glielo posso cercar, signore Me lasci spiegare Ma che cosa vuoi spiegare? Questo è furto bello e buono Hai capito? Roba da galera No, signore, no Io non l'ho rubata, glielo giuro Forse lo so chi è stato Ma non sono sicura E allora parla Chi è stato? No, no, non posso parlare Non posso Solo il sapere Pasquale Al paese mio E sono rovinata Quello non mi sposa più Basta, io mi sono stufata Di perdere tempo Hai capito? Ora telefono all'avvocato Guglielmi Pensi da lui a tirarti fuori la verità Te la sbrigherai con lui Pronto? Casa dell'avvocato Guglielmi C'è l'avvocato Guglielmi? La signora Giraud Quella che sta a Lattico Come? Signora Lattico? Non so se l'avvocato c'è Sì, vabbè, vado a vedere Signor avvocato Signor avvocato Che c'è? C'è una signora che la vuole E lei c'è o non c'è? Come si chiama? Alattico Alattico? E chi la conosce? Se non la conosce lei E' una che parla con la voce tutta nervosa Nervosa? Pronto? Pronto? Sì? Sì? Pronto? Dica, dica Vorrei sapere come lei vede la cosa Per questo mi rivolgo a lei Pronto? Avvocato? Ma avvocato, mi sta a sentire? Ma non si sente niente Così impara a tenere le mani a posto Un'altra volta lo dico anche alla signora, sa? Pronto? Scusi, signora Un contratempo, sì Spenga qualcosa Pronto? Scusi, con chi parlo? Ah, la signora Giraud Oh, sì Ma pensi che la ragazza mi aveva detto Alattico Non capiscono mai niente queste benedette figliuole Eh già, naturalmente La colpa è sempre nostra Certo, non si sa mai quello che si deve dire Sono ai suoi ordini, signora, dica Come? Una trousse Oh, povera signora Ha fatto benissimo a telefonarmi Io sono sempre a sua disposizione Chi è? La signora Giraud, quella dell'Attico Buona quella E cosa vuole da mio marito? Sì, signora Sì, ho capito benissimo Lasci fare a me, signora Penso a tutto io Sì? Sì Vengo su subito Venerina? La giacca Ma era la signora Giraud La cameriera pare che le abbia rubato una trousse Ah sì? Già E perché quella si è rivolta a te? Non c'è il commissariato per queste cose? Ma non è possibile E io conosco Gabriella Non può essere una ladra Si tratterà di una disgrazia Zitta lei E vada a fare le faccende Senti Arnaldo Se ti scopro a fare il cascamorto con quella là Ma io non faccio il cascamorto E poi basta che una poveretta viva sola Che voi donne chissà cosa pensate Povera cocca Come se non si sapesse come vide In un anno ha cambiato tre amanti Tre Senti, appunto per questo è troppo volubile E a me questi tipi non mi piacciono E adesso fatti la tua ginasticuccia Io vado su e in un momento mi sberigo Aspetti signor avvocato Gabriella è svaporata ma onesta Secondo me si tratta solo di ella Ha cambiato quindici servizi in un anno Più yellata di così Oh ma che yellata, yellata Arnaldo Lei lasci in pace l'avvocato E torni subito al suo lavoro Lei non ci crede Lo sa quanti ne abbiamo oggi Venerdì diciassette Ma insomma se sarai innocente Basta, vada via Arnaldo Non sarebbe bene che telefonassi prima al commissario? Ma certo, certo Sì sì, forse, forse è meglio Beh adesso gli telefono Pronto? Pronto commissariato? Sono l'avvocato Guglielmi Vorrei parlare con un funzionario Per denunciare il furto di una trousse Della signora Giraud Che abita in via Iaccini 41 Sì? Bene, aspetto l'apparecchio Buongiorno Venerina Accidenti Cosa c'hai? Ciò, ciò, che esco di casa è chi ti vedo di prima mattina Un militare con la sporta Cosa porto? Scarogna E la porti, sì Se fossi un soldato semplice saresti 38, speranza Invece sei un attendente, 655, tristezza Ma non dire stupidaggini, io sono sempre allegro Beh? Che cosa fai qui? Mi ha chiamato lui Via, via Non devi dar fastidio alle donne di servizio E tu, torna dentro a fare le faccende Accidenti Cosa c'è? Adesso è finita, quello la va dalla Gabriella Che cos'è successo? Gabriella è nei guai, è sparita una trussa alla padrona E vogliono denunciarla Urca! Ma Gabriella è innocente E cosa ne so, mi sento tutti brividi addosso Come se fosse colpa mia Perché te sei una tusa Tu avresti bisogno di un uomo forte che ti proteggesse Che ti stesse vicino Di un soldato come me E cosa sei un soldato tu? Tu sei una donna di servizio Marangoni Signor Si Cosa fai qui? Tu non sei una donna di servizio Sei un soldato Signor Si è quello che c'è Sei il lancio E vai a lavare i piatti presto Via Signora Grazie ad essere venuto Ho già, ho già telefonato al commissario Viene subito Ma come? Io ho chiamato lei perché non volevo pubblicità E lei mi va a chiamare il commissario Ma ero capace anch'io di farlo Calma signora, stia calma Lei non dovrà trattare con quella gente Penso a tutto io La cosa sarà risolta con la massima riservatezza Dov'è la ragazza? Me la chiamo subito Ma credi che l'arresteranno? Certo, è un furto Hai capito? Ne parlano come se fosse una ladra E la colpa è tua Mia Sì, arriva la polizia Voi aspettate qui Buongiorno commissario Il commissario? Mamma mia, che succederà? Si accomodi L'ascensore è da quella parte Che succede? Cosa dicevi prima? Io cosa centro? Niente, però quando hai visto l'avvocato che telefonava al commissario Dovevi impedirglielo, no? Certo, cosa credi? Che non abbia provato Ma è stato tutto inutile Ti dirò che se eravamo soli ci sarei anche riuscita Quello là per un pizzicotto a sedere è disposto a tutto Ma c'era la moglie Maria Vergine, tu sei già ridisposto ad a parte toccare il dadrio Beh, in certi casi, cara mia Il dadrio serve anche a quello Avanti su, parla Io non l'ho rubata La signora qui dice che tu stessa hai ammesso di averla presa E vabbè, allora l'ho rubata Se l'hai da solo retta a quello che dice la signora E' inutile che piangi adesso Tanto la verità verrà fuori lo stesso Signora, può descrivermi la trousse? L'oggetto in questione? Era una trousse d'oro? Oro, oro Non oro Oro Oro, oro Con una pietra incastonata sul coperchio Uno smeraldo Ah, uno smeraldo Uno smeraldo autentico Ho capito, un gioiello di famiglia Beh, non proprio, un regalo E la persona che glielo ha regalato? Ma scusi, dottore, io non vedo ai fini dell'inchiesta che cosa è Per sapere se c'è inciso un nome, che so, un monogramma Tanto per rendere più facile l'identificazione Ma si, glielo ha regalato il commendatore, ce l'ho scritto pure il nome Cicci tuo, zitta tu Hai anche il coraggio di parlare Permette signore Chi è questo Cicci? Allora Oh, dottore, via, non complichiamo La cosa è molto semplice Ma lei chi è? Il marito? Magari Il mio avvocato Grazie Intendevo dire che da un punto di vista dell'indagine la cosa è molto chiara Si tratta di un furterello causato, diciamo, da civetteria Se la ragazza restituisce la defurtiva, la mia ha patrocinata Non inoltre la denuncia e noi mettiamo tutto a tacita Io non ce l'ho, la trusso, non ce l'ho Calma, calma, se la trusso c'è verrà fuori Ma come, metti in dubbio che esista? No, dico che, dato che esiste, in qualche posto sarà, no? Intanto la ragazza va a vestirsi e viene con me al commissariato Ma... Su, su No, no E là dirà tutto quello che c'ha da dire Commissario, commissario Che c'è, hai perquisito la stanza? Si, ma la trusso non c'è, ho trovato questa Guardi che faccia sospetta, deve essere il ganso Questo è Marlon Brando Chi? Un pregiudicato? Si, si, cammina Signor commissario, non ce l'ho Andiamo, ne parleremo poi al commissariato Io non l'ho preso, non ce l'ho Armand Che c'è? Hanno arrestato una cameriera che ha rubato il numero 41 E a me che mi frega Ma questa è la tua ragazza Ma non di frescare Ma guarda che mi hanno detto che è uno del quarto piano Oh Ma fosse proprio lei E quella è matta Tiè Ma tu sei assoluto matta E che mi vuoi uccidere a me? Largo Largo, lasciate passare Allotto, lasci che le spieghi, guardi Insomma, mi lasci in pace, guardi Stiate a dire qualcosa, vengate pure al commissariato Ma che commissariato, quella poveretta non ha fatto niente Lei non la può arrestare Io lo so, sono la sua migliore amica Guardi Basta, prove ci vogliono, prove Ma guardi, lei È innocente, è innocente, garantisco io È un'amica mia È solo che è un po' matta E lei chi è? Oh Gabriele, sta tranquillo, ci penso io a te, capito? Ma tu, che vuoi da te? Allora la ladra è lei Ma quale ladra? Ma fammi il piacere, va Ma mi sono venuti a dire che avevano arrestato una ladra Ah sì, hai pensato a me, grazie tante Beh, non vi bastate il film, che aspettate? È varietà Oh Gabriele Ti serve una mano? Ma che è successo? Che ha fatto quella amica tua? Niente, te l'ho detto, no? Ma se l'hanno portata via, qualche colpa ce l'avrà, no? Una colpa sola? Di essere una stupida che dà retta agli uomini Perché tu non mi dai retta a me? Ma che c'entra? Tu non sei mica un uomo Come? Oh, è che sono una bestia io No, ma tu sei l'amore mio Tu quando vieni con me non pensi a rubare le trusse Tu pensi solo a una cosa Perché? Tu no? Sì, ma noi ci vogliamo bene Ci dobbiamo sposare Virginia! Virginia, che c'è? Venerina, forse che ha trovato la trusse Eh sì Sì, è andata a una di quelle donette che c'ha tutte le robe Andiamo Sì, vengo Ma sarà una ricettatrice Ma vada Senti, vi è qua Pendolino, pendolino Dove mai è andato a finire l'oggettino? Pendolino, pendolino Dove mai è andato a finire l'oggettino? Beh, ma cosa soffi? Questo trampone non si muove più Oh, si vede che manca la corrente Ma se dobbiamo aspettare che torna la corrente, buonasera Piccola ignara Ma io parlo della corrente magnetica Ma è la corrente magnetica che fa oscillare il pendolino Nella direzione dell'oggetto smarito Ma senta, lei ce l'ha il pallone Ma quale pallone? Come quale? Quello di vetro Quello che ci si guarda dentro si vede se lui ti pensa oppure ti fa le corna La sfera di cristallo, vero? Beh Ricordati bene, per tua norma e relativa regola Che io non sono una scenambola Io sono una professionista Scusi Ss, zetta Il pendolino si muove È la corrente magnetica? No, è una corrente d'aria La porta E voi chi siete? Ben, a voi chi vi ha detto di entrare? Siamo amiche sue E fra noi non ci sono segreti Siamo venute a vedere se avete trovato l'attrusse Possono rimanere? Ben, se volete restare, restate La mi raccomando di non disturbare Cinina Chiudi bene gli occhi e pensa intensamente all'oggetto Pendolino, pendolino Dove mai è andato a finire l'oggettino? Pendolino, pendolino Dove mai è andato a finire l'oggettino? A venire A matta Ma che dare, è tale maghe? Ma sei proprio scema Ma di bene come parla, scia Io sono una veggente diplomata Sì, e questa è una tonta patentata Ma io credevo che fosse una cosa seria E che è? Il pendolino Ma io volevo sapere dove che era l'attrusse E vuoi che te lo dica quella là? E se è anche peccato Ma savi io che le sei proibie dalla religione, ste robe Ignoranti Siete delle ignoranti Ecco E mi dispiace E' preso a scherzare sul mio pendolino Che è una cosa scientifica Ignoranti Ignorante sarà lei, va bene? E tutta la razza sua A Monica Tu tappate le orecchie Adesso glielo dico io Che cosa ci deve fare con quel pendolino E tu A madama de debbe Aprile bene le orecchie Insomma Se vuoi finire in galera Dillo Almeno non stiamo a perdere tempo Ma perché è così cattivo? Non capisci che sono disgraziata E non ho rubato niente Glielo ripeto Ma allora Dov'è andata a finire questa trousse? Io non so niente E non posso di niente So soltanto che me so cacciata E un grande inficcio Ma l'assicuro che io sono innocente Signor Commissario E tu che stai scrivendo? Una commedia? Maglio ervarle signor Commissario Aspetta un momento Se no qui consumiamo tutta la cancelleria in dotazione Senti figliola Tu sei innocente Si E allora perché non mi dici Chi ha rubato la trousse? C'ho le ragioni mie E poi un amico dice sempre tutto Poi non sono nemmeno sicura che è stato lui Oh finalmente hai detto lui C'è un lui allora Hai scritto? No ma lei mi aveva detto che Scrivi scrivi L'imputata afferma che tace per motivi personali Non è vero Non è vero un momento tace io non l'ho detto mai Scrivete delle bugie Ma no stai buono non è Ma tu che stai scrivendo? Fammi sentire un po' leggi L'imputata dice che tace non l'ho detto mai State scrivendo delle bugie Stai buona Ma no questo non lo devi scrivere Signor Commissario Senta facciamo un patto Se lei mi lascia libera All'altro se ci penso io metto a posto tutto io Stia tranquillo Così glielavo pure sta scocciatura Basta basta non ne posso più A te ti tengo qui finché non avrai detto la verità Capito? Senti Tu che sei un soldato semplice Mi puoi capire? Non c'ho ragione forse? Beh dipende Sei mai stato fidanzato? Ma certo ma che c'entra? Ma c'entra e come? Vorrei vedere se la fidanzata tua fosse uscita con un altro Ah la mia fidanzata è diventata mia moglie Non era mica una donnaccia Oh perché io sarei una donnaccia vero? Ma vedi che c'ho ragione a sta mezzitta Perché voi altri uomini non capite niente Appena uno esce con un altro subito lo giudicate male Ma che? Hai tradito il tuo fidanzato? Ma che tradito? Il fidanzato mio sta al paese E voglio bene solo a lui Lo so solo io la fatica che faccio la domenica per non tradirlo Con tutti i ragazzi che mi stanno intorno Accidenti Una volta che mi so fatta incantà ecco Paff mi hanno fregato la trussa della padrona Capisci adesso in che situazione sto? Se io dico al commissario che quello mi ha fregato la trussa Lui lo dice la padrona Pasquale lo viene a sapere e io rimango zitella Commissario, commissario Ma che fa? Che c'è? Stai attento Lea, quella lì ha confessato Ha detto che è stato uno a rubare Non è vero Brutto spione Falso E io che mi fidavo di te Calma Calma Se questa è la verità ti conviene Cerca di capire Brutto traditore Ferma Hai messo verbale le dichiarazioni? No, io la stavo a sentire Ha parlato di un certo Pasquale Non è vero Pasquale è il fidanzato mio Non c'entra per niente Signor commissario Sono tutte bugie Questo dovete arrestare Perché questo è un traditore Modera i termini Se no ti faccio arrestare per offesa Un pubblico ufficiale Perché quello è un ufficiale? Io mi credevo che era Soldato Avanti Preparati a scrivere Sono pronto Su Adesso che finalmente hai cominciato a parlare Ti siedi qui Con calma ci dici chi ha preso la trousse E noi ti lasciamo libera Come? Se dico chi ha preso la trousse Me lasciate libera? Ma certo Me posso fidare? Come no? Basta che ci indichi la persona Su Avanti Se me lo dicevate prima Non litigavamo tanto Allora scrivi Io Calcinetto Gabriella Dichiaro Che la trousse L'ho presa io Come? Si L'ho presa io Perché non ci credo? Glielo giuro sa E va bene Bada che l'hai voluto tu eh Ed ora in avanti Te la vedrai con il magistrato Perché? Non me lascia libera? Si Libera Libera di finire alle mantellate E tu accompagnala di là Ecco qua Bazzetti E capelli impomatati Eh si Presta poco questo è il tipo di maschiazzone Che ha inguagliato Gabriella E in più gli piace cantare Tu mi fai girare la testa Ora noi dobbiamo assolutamente trovare dove sta E poi farlo carcerare Andè in va Ma te par possibile con tanti baffi che c'è a Roma Trovare quello giusto? Adestone ma tu pensa ai baffi del nonno Va bene che sono tanti i baffeti Ma quelli che fregano le trusse e sanno cantare Tu mi fai girare la testa Quanti volete che siano? Eh Beh Allora ci state o non ci state? Veramente per Gabriella lo farei Ma questo mese c'ho l'oroscopo sfavorevole E non vorrei che mi succedesse qualche cosa Per me non sei questo Ma come si fa ad aiutare una Che ga manca il settimo comandamento? Dico settimo Non rubare Ricordati Ma non hai rubato? Lo dico scherziamo Ma qui si tratta di uscire con degli uomini E andare per dei localacci Mo dico settimo Ma la ga rasola ga no? Mi dispiace ma al paese mio c'è un proverbio Chi non si impiccia muore in pelliccia È giusto Sapete che vi dico? Ma andate a morire in pellicciate tutte quante La testa s'antare l'appiccica dal muro E tu sciacqua cavette Scansate A Gabriella ci penso io Io sola Ma come fai a trovare quel tipo? Cosa c'hai la calamita? Certo che c'ho la calamita Eccola E cosa ci fai con quella cipolla? Questo E questo è lo specchietto per le allodre Ma va Appena si avvicina un baffetto Io tiro fuori l'orologio E se quello cerca di fregarmelo Io paffete Ma dove ti c'ha trovato sta roba? È del padrone mio Gliel'hanno regalato in una serata d'onore Per me questo non è uno specchietto per le allodre È uno specchietto per i pappagani Ma bene dito quello che volete Ma non c'è nient'altro da fare L'altro bisogna coglierlo con le mani nel sacco Cioè E se quello non è male Metti in un altro posto I posti li controllo io State tranquille Basta che allunghi una mano Lo sistemo io Arrivederci Tutto va Tutto va Tu mi fai girar la testa Il mio solo amore sei tu Il mio cuore è sempre in festa Che fermarti non vuol più Giro giro intorno al mondo Quando tu mi dici sì Il mio cuore è un vagabondo Che va in giro notte e dì Signorina scusi Balla No grazie Ma guardi che è un bel ritmo No grazie Sono stanca Ma come è arrivata adesso Adesso è arrivata stanca Smamma per favore E smamma Ma ci mandi a me Io vorrei cambiare pianeta Per dimenticarti un po' Partirò con la cometa Ma il tuo amor non scorderò Tu mi fai girar la testa Il mio solo amor sei tu Sono le cinque e venti Il mio cuore è sempre in festa Prego E girando avanti e giù Se girassi il mondo intero Per trovarmi un altro amore Per cercarmi un cuore sincero Tornerei da te ancora Tu mi fai girar la testa Tu mi fai girar la testa Tu mi fai girar la testa La musica è cambiata E allora? Allora, ballamo? Ah E ora mi devi dire perché Perché? Perché il papa non è il re E poi io sono già impegnata Ah, e con chi? Con lui Scusi Sam, ma mi salvi da questo pappagallo Lo mangio, via voi Ah, chi? Ma no, non te mangia Non te mangia Dagli amici E mi stringa, chi ha paura? No, io che non sono abituato alle abitudine del continente Ma mi dica Che hai abitudine che le femmine invitano i maschi? No, e che a me piacciono molto gli uomini con i bassi Allora io gli piaccio Certo Oh, ecco fatto ragioniere La metto in marcia No, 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 però oggi esco a piedi Il bollettino ha detto che cambierà il tempo Perché forse pioverà Allora se si bagna E che si restringe Ma allora che m'ha fatta dire a fuori Ma lei non si preoccupi Oh, Armando Armando, di chi sono queste impronte, eh? Ma lei che fa? Ragioniere o il detective? Saranno i miei Adesso mica può pretendere che mi metta i guanti Per toccare la macchina sua Per sua norma il grasso misto a sudore Intacca Intacca la vermice Ciao Armando Ma com'è che sei sola? E Virginia dove sta? Beh, mi non so precisamente Ma come? Ma ha detto che veniva con te da tuo zio Sta buciarda, oh Sta disgraziata Ma guarda che ti ca' capio mal, sa? Oh, senza che tu gli fai da paravento, sa? Oh, mi non ho fatto da paravento nessun Ehi, vieni un po' qua te Avanti, guardami bene in faccia Dimmi un po', che c'è sta scritto qui sopra? Autorimessa per io Ma no, dicevo che non c'è sta scritto mica Giocondo E adesso mi devi dire la verità, dove sta Virginia? Uffa Sì Alla salute di Bostia Lei è meridionale? Non completamente Mio padre è siciliano Ma mia madre è calabrisa Le piace questo? Sì, bello È tutto di platino, sa? E poi c'è pure il carillon, senta Ma se mi toccano dove il mio debole Come una vipera sarò Vale un sacco di soldi, sa? Abagio Fernà Abagio Fernà, perché mi guardi a non favelli? Me scusi, ero un cantato Come lo dice bene Ma lo sa che lei è una bella voce? Secondo me lei canta bene No, ma che Eppure hai scelto, no, a Lamo Dugno Senta, la sa quella che fa Tu mi fai girare la testa Quella che hanno cantato prima? Eh Senta, sia buono Me ne canti un pezzettino Un pezzettino soltanto, magari Sabe, io sono un poco timido Ma per faccio un favore Andiamo in un angoletto soli Sì, andiamo Tu mi fai girare la testa Ma che è? Ma che sta a cantare? Scusi, sa, ma mi sembra il lamento di Geremia Eh Mi devo scusare, l'ho sentito una volta sola Sono arrivato solo ieri nel continente E mi devo abbeduare Come? Un giorno solo chi è arrivato? Sì, ma che cosa importa? Mi ci trovo benissimo Specialmente con le femmine Cose spregiotecate, libere Oh, mamma mia Quanto è tardi Devo andar via Perché è tardi? Eh, sì, guardi che se arrivi a mio fratello Qui succede qualche guaio Sapesse che tipo che è Senta, ci vediamo dopo, sia buono, eh Sicuro, io sto qua, la spero Ecco E poi magari lì canto di nuovo Tu mi fai girare la testa Ecco, sì, bravo dopo però Perché adesso invece della testa Mi girano le scatole Ha capito? Arrivederci Che femmana misteriosa Permette questo ballo? Uffa, ancora lei Ma lo sa che mi ha stufato? Mi scusi Sì, balliamo, ma balliamo dopo Si accomodi, prego Posso? Certo A me mi sono molto simpatici gli uomini con i baffetti Eh, sì Sì, sì Eh, sì Sto sempre qua Carino questo orologio, permette? E' suo Si, è mio, è di valore sa Le interessa? Mi interessa, mi interessa moltissimo Cos'è? Ma è proprio sua? Ma si, certo, è mio, gliel'ho detto, no? Si, che lei nel 1940 faceva il barbiere Io? Si, facevo la Barbara Baglia che mi allattava No, parlo dell'opera lirica Il barbiere di Siviglia, lo conosce? No, no, a me non mi piacciono le opere No? A me piacciono molto le canzoni, ecco A me piace molto quella che fa Tu mi fai girar la testa La conosce? Ho trovata finalmente Ma lei chi è? Ma tu che vuoi? Su, andiamo Adesso tu esci con me, hai capito? Ma Norma, guarda, lascia che te spieghi io E' inutile, non mi incanti Adesso vieni fuori con me Lei, dico, anche se lei e il suo fratello Non si mettono la mano addosso a una donna Ma quale fratello? Ma tu che c'hai? Allora il fratello è lei Io non sono fratello di nessuno Oh, fate bene i fratelli, smettetelo un po' E' impicciato voi per i fatti vostri Perché questi non sono fatti i miei? No, la signorina qua con via Si, con te Oh, è per me Si, ma fammi la conto allora Basta Silenzio, circolare Via Sono un agente di pubblica sicurezza Che è un agente? Si, ed ha un pezzo che lei cerca qualcuno per mollargli l'orologio Ma che segrede? Già, e dal momento che la signorina non ha l'aspetto di uno che si chiama Arturo E' tantomeno di un baritono Adesso viene con me al commissariato Andiamo a camminare A Virginia Ma che hai rubato? Si, signor commissario Quell'orologio è di mio marito Roba d'altri tempi Lei mi capisce Digli che non sei niente Così le mandano le mantellate Ce le liberiamo Si, così viene fuori la storia degli arretrati e diventiamo la favola del palazzo Miseria? Si, si, signor commissario Quell'orologio l'ha regalato mio marito alla ragazza Come premio Come premio a lei Quell'orologio Il più bel ricordo della mia carriera Si, si, grazie Mi dispiace che ha dovuto disturbarsi Ma per carità Scusi lei Niente, niente Buongiorno Beh, chi ha detto? Eh? Piantala Non scrivere più Non serve Allora Lei può andare I suoi padroni hanno confermato la versione Ha visto? Ecco come succedono gli errori giudiziari Un momento Le do un consiglio, signorina La smetta di fare indagini private sul furto di quella trousse Va bene? Perché? È proibito? È compito nostro E poi il caso è già risolto Eh già È risolto perché Gabriella è una cameriera Se invece fosse stata una signora eh Era lo stesso E adesso basta signorina, capito? Io sono buono e caro Ma perbacco se mi toccano sulla mia professione io Prenda questo maledito orologio e se ne vada, per favore se ne vada Portiere Figurate se c'è stava E per piacere che abita qui Gabriella Calcinetto Sì perché? Un telegramma Sì abita qui ma adesso non c'è Sta fuori? No sta dentro Come? No voglio dire sta dentro casa Firmo io per lei Ma no no Guardi l'ascensore è guasto, abita al quinto piano Ah quinto non salire Eh mi dà la penna Ecco qua Buongiorno Buongiorno Mamma mia Avvocato Avvocato qui bisogna fare qualche cosa Sta arrivando Pasquale Pasquale? E chi è Pasquale? Eh sì Pasquale è il fidanzato di Gabriella Che se viene a sapere che sta dentro Quello lo manderà in matrimonio C'è poco da fare lo verrà a sapere ugualmente Che causa del suo mal pianga a se stesso Mi dispiace Buongior mademoiselle Buongior Avvocato Ma Gabriella è innocente Ma questa è una causa penale Io sono un civilista Non saprei dove mettere le mani Buongiorno Già non sa dove mettere le mani Mademoiselle Noi Noi dobbiamo vederci bientot E c'è già pronta quella pratica per il suo soggiorno Ah oui merci beaucoup Soyez sage Beh allora un jour che lei non è tanto occupé con les enfants Je la viserai Bonjour Allora les enfants grazie E adesso va per aria pure il matrimonio di quella disgraziata Ma che donne siete così insensibili a questa tragedia Ma che c'avete al posto del cuore Beh se si tratta di salvare un matrimonio Ciò dovemo far qualcosa È una parola Oh Il matrimonio è un sagramento sai Non è mica una sciocchezza Mi sembra la trama di nozze infrante L'amore non conosce barriere Mava E si redime solo quando è caduto nel fango Ah sembra impossibile Ma questi innamorati c'hanno una scarogna addosso Come mi Tu cosa c'entri Senti per me ci sto Se Gabriella non si sposa mi farebbe troppo male Brave Però bisogna stringere i tempi E trovare il colpevole prima che arrivi Pasquale E tu fammi fumà Però deve essere una cosa ben organizzata È naturale La città va divisa in zone Ognuna di noi si prende una zona Così è più facile rastrellare tutti i baffetti No va bene Però ci devi dire le caratteristiche precise di quel mascalzone Ma se vi ho fatto pure il disegno Ma dove sta Eccolo qua si Ecco qua Occhi da pesce classico Capelli infomatati E baffetti Va bene Buongiorno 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 Oh signora si accomodi Grazie Ancora un momento e venio subito Sì allora ti aspetto giù al portone Ibrigati eh Viene al mente E suo marito Sa se scusa tanto non è potuto venire Perchè ha una pratica urgente da sbrigare Anche la domenica Oh purtroppo Beh i mariti sa quando sentono parlare di canasta Subito trovano qualche scusa Eh già Il mio addirittura scappa di casa Oh signora Beatrice Che piacere vederla E qui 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 Allora vogliamo riprendere i nostri posti Molonenti Oggi sono in forma Prego Prego usate Io mi metto lì Allora io mi metto qua E tu con chi fai coppia Signora Signora Allora io vado Ma si cara vai vai Ma mi raccomando le otto in punta a casa Care comandatore Mi vuole aiutare con i portaceneri Si accomodi Scusate ma oggi è domenica E la donna esce Ma chi lo dice Con queste nuove leggi Loro sono le padrone E noi siamo diventate le serve Eh a casa mia care signore Tutto un'altra cosa Io c'ho l'attendente Le stellette Sempre a mia disposizione Sempre E dov'è adesso? E' uscito E fai presto Che facciamo tardi Eccomi Allora la mia zona sevilla borghese Come ti sei vestita Ma guarda questa Ma cosi non combini niente Ah ma col vestito dell'assunta Vieni qua vieni Devi essere più attrente Più vistosa Hai capito? Apri qua apri Ecco qua Poi con sta faccia così sbiadita Ma non ce l'hai un po' di rossette No non lo uso Zio Gino dice che sa roba del diavolo Del diavolo? Ma quale diavolo Aspetta che ti presto il mio eh Ecco qua T'ho preso pure gli orecchini Devi essere bella hai capito? Ecco qua Tieni E' già uscita Venerina? Ma che non lo sai ha da fare oggi? Ma possiamo uscire insieme Uniamo l'utile al dilettevole Ma che ti sei messo in testa? La segatura? Venerina deve stare tutti i giorni alla stazione Per agganciare i baffetti Va bene? Ma Monica come te sei combinata? Mi sembri una matta Perché? Ma dove pensi di andare? Al carnevale di Viareggio? Aspetta che te pulisco Ma tu guarda questa Avvocato Cosa succede? Non doveva andare a giocare a canasta? No, mi fa male la testa Resto a casa Ciao, mi raccomando Ti vediamo stasera Salutiamo E lei che fa qui? Ho commissariato poi a San Emeson E mi hanno detto dove abitavo e così ti ho fatto la sorpresa Che bella sorpresa Ma che sei messo in testa? Io? Intenzione seria, te lo giuro Non se ne onda Guardi che se viene il fidanzato mio qui succede il 48, sa? Oh, che parlo turco Non descantare, perduzza, non descantare Ah, ma allora turco parli tu Stami bene a sentire Io non ti filo per niente In più sono fidanzato e poi non mi piacciono gli uomini con i baffi, va bene? Ma come mi diciste che i miei baffi ti piacevano? Perché cambiaste così? Già, che non lo sai che noi donne siamo volubili? Ma Virgine, ancora sto beduino tra i piedi qua? No, no, Armai, è venuto a chiedermi un'informazione, ecco Si, è la seconda volta che ti trovo con il compare Turinto Ma che volemo fa, la cavalleria rusticata? Io sto qui a pronti e se mo sogno Ma no, guarda Armai, che vuoi che me ne importi di lui? Te l'ho detto, io l'ho incontrato così per caso Chissà che segrete Io sono innamorata di lui Anzi, guarda, lo bacio Ma che vuoi di più? Sempre in mezzo ai piedi, sa? Cammina avanti Femmere contenantale Piepere sete Monta, va, andiamo Dove? Ma no, ma fa' una gita Guarda, è la macchina del ragioniere Lui sta a letto con la febbre Ma che sei scemo? Primo io non salgo su una macchina di un altro E secondo poi io ho c'ho da fare Ma che c'hai da fare? Eh, eh Eh È morta una zia Ma quale zia? È una zia, tu non la conosci Devo andare al funerale E su, lasciami andare Ma ti posso accompagnare, no? Ma che accompagnare? Che ti vuoi rovinare la giornata? Sai che divertimento Ci vediamo dopo, eh Ciao Ma cosa c'hai? Ciao, ciao che sono di pattuglia Venerina, aspetta un minuto Aspetta un corno Oggi c'è l'operazione baffetta Non vorrei mica rovinarmi tutto No, Anzi andiamo insieme Facciamo un'azione combinata Ma cosa vuoi combinare? Se mi vedono in giro con un uomo È finita Che tu fa finire di niente Chi l'è? Cosa c'è? E come cosa c'è? I baffetti, i capelli ricci Sta sul luogo del delitto Vai, vai, questo me lo lavoro io Puoi essere pericoloso, lascialo Me lo lavoro io Ma dai, fammi il piacere Ti manca solo questo Ehi, sveglia Dov'è la mia bianchina? Shhh, l'ha presa Armand Tanto il ragioniere sta a letto Oh, oh il ragioniere sono io Oh, ragioniere, ma... Ma lei non stava a letto La mia bianchina Calma, ragioniere, calma La macchina è mica stata rubata È chiaramente che non deve Che lei fosse malata, scusa Allora, dove sta? Dove sta? E... Ci ha voluto portare la sua ragazza Fuori porta Fuori porta? Si, fuori porta Fuori porta con la mia bianchina Un sassino, io vi denuncio Calma, calma, calma Calma, calma Ragioniere, ma che fa? Ma questa è la macchina del condo Cordini Me ne frego Ma questo non lo può fare Me ne frego Ma mi fa cacciarlo via Me ne frego E... E... E zi Ma no, signorina, non si può entrare Suo zio il signor Gino è molto occupato Uffa, ma mi goffretta Non ho mai fatto l'anticamera, cosa se sta novità Eh già, ma vestita così Di là c'è la principessa La presidentessa delle dame di carità Ma va bene, cosa che entra? No, ciao Ma signorina Dunque l'appalto consisterebbe in questo Lei ci da duemila sedie a cinque lire l'una Per quattro messe Fanno quattrocentomila lire settimanali Di queste parte andrebbe a lei Una parte alla parrocchia E rimanente alla nostra opera di assistenza D'accordo, anzi d'accordissimo Vedrà che rimarrà contenta Il popolo di Roma siede sulle mie sedie da anni E nessuno si è mai lamentato Si, conosciamo bene la sua serietà E la sua moralità in eccepita Mi ha permesso? Ah, e i miei nipoti Buongiorno, zietto Buongiorno, principessa Ma... Come ti sei combinata? Ma ti rendi conto in quale stato sei? Perchè? Non ti è piasso? Ma l'ho fatta apposta Per questo sono venuto a spiegarti, zio Io devo andare a Villa Borghese Ah, ti sei mascherata, eh? E ancora una bambina Si tratta di uno scherzo, vero? Oddio, sei una roba seria Mico di andare a trovare gli uomini Ne devo trovare uno E siccome ti temi che sempre aiutà Io Ma ti temi aiuti, vero, sio? Che temi aiuti E aiutate pure a cercare gli uomini Io? Ma no... Buongiorno, signore No, no, principessa Per fortuna me ne sono accorta in tempo E farò sì che nessun cristiano Segga più sulle vostre sedie No, principessa Principessa, c'è un equivoco Basta, è un'indecenza No, principessa Ma hai rovinato mai Io finirò in mezzo a una strada E tu su un marciapiede Ma sio cosa che ho fatto, De Mal? Mi non avevo nessuna cattiva intenzione Ah già, e allora lo fai per beneficenza, forse? Sì, certo Per salvare un innocente Un'amica mia della galera E ti temi che d'aiutare, va bene? Ma te mi importa a me degli innocenti? Lo sai che quando si tratta di affari Io sono peggio di Erode Allora te me lassi sola Non mi vuoi aiutare? No, no, va via Fattene, sparisci mi ha inguaiato Mi hai fatto perdere decine di biglietti da mille Due mila sedie, due mila Va via E va bene, me ne andrò sola Ti aiuterà la Divina Providenza Sì, ecco D'accordo, due mila sedie E se si viene a sapere cosa me ne faccio io di tutte ste sedie Se si... Se si viene a sapere Ma bisogna fermarla Monica, aspetta Tu mi fai girar la testa Girar la testa Il mio amore sei tu Il mio amore sei tu Il mio cuore è sempre in festa Il mio cuore è sempre in festa E per farse un po' più Ma dimmi, a voi femmere continentale piace molto ste canzone, eh? Moltissimo, perché piaceva qualche altra? Sì, piaceva una femmere che abitava in quel palazzo dove tu hai ingonciata Una cameriera Ah sì, conoscevi una cameriera in quel palazzo? Sì, ma non era il mio tipo Mi piace tu, venerina Ruzza dell'amore Ma come siete ardenti voi meridionali E' veramente A me le femmere me ne è piaciuto sempre Ma da quando sono nel continente mi sono accorto che le femmere piaccio io Ma qui c'è gente Non fuggire per ruzza mia Senti Non mi giudicherai male se ti faccio una proposta Io ci toccare malattia per una ruzza mia Dolcissima e amabilissima, dimmi Andiamocene a casa mia A casa tua Ma non ti metterei niente in testa, eh? Solo per un ca... Ma si capisci? Ma... Sono a sé Solissima I padroni sono usciti Corenetta mia No, vite, vite Federico Je cours, je cours Nous sommes ardent Bonsoir Oh, bonsoir mademoiselle Quelle combinazioni Pensavo giusto a lei stamattina per quel permesso di soggiorno La pratica è quasi pronta ma bisognerebbe mettere una firma su un foglio Maintenant? Ah si si, devo essere pronto per domani, sai è questione di un minuto Entri, eh? Entri Mais nous devons aller cinéma Et vous savez que nous sommes en retard Beh, veramente dovevamo andare al cinema Ma... Un petit minute seulement, eh les enfants ? Intanto i ragazzi potranno guardare la televisione Lei non lo sa perché è da poco in Italia Ma alla televisione danno dei film meravigliosi Vero ragazzi ? Che bugiardo Ecco qua Mi senta febbra tosso, Venerina Venerina Stai calmo Venerina Scusa un attimo, eh, vengo subito Ma dove lo porti ? A casa Come ? Lo consegno all'avvocato Su, vattene, se no mi rovini tutto, dai, va via, vai Un momento Chi è che tu ? Niente, il portiere, dai, andiamo Me la dare, eh ? Si, è stato richiamato, vieni Opla Il film non c'è ancora, ma ci sono gli orsi Restez tranquille, je reviens tout de suite Ecco, ora chiudiamo la tenda e così vedete meglio, eh ? Si, tanto con quella bella roba che c'è Buoni, eh ? Prego Prego La pratica è qui Un minuto, eh, un minuto soltanto È in evidenza, eccola qua La, la viro Ecco qua La, la viro La, la viro E la fila Passo della Francia Passo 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 di De Gaulle Entra, entra No, no, non di là Vieni in camera mia È più intimo, hm ? Così, subito, subito Si, è meglio Venerina mia Io pazzo sono Ah ah, ricordati, solo un caffè Ma, a me il caffè mi eccita Proprio bisogno c'è Ma cosa c'entra, da noi si usa, dai Beh, allora se si usa in continenti Io ormai è continentale, sogno Aspettami qui Un minuto solo Torno subito Ancora tu, ma cosa vuoi ? Sono venuto qua così perché se hai bisogno di me sono pronto a intervenire Parla piano, ho chiuso il ladro in camera mia Tu adesso vai in cucina, eh ? Io vado a vertire l'avvocato Oh Jacqueline Oh no, no, ci deve essere qualcuno Ma no Un asso né Un asso né chi ? Il cappanello Ma lascia stare il cappanello Avvocato Shhh Avvocato Oh mon dieu Che c'è ? Avvocato, sei da lei ? Ma ci sono dei clienti, via, via, lasciami Aspetti, ho bisogno di lei, ho trovato quello coi baffi Coi baffi, ma ti sembra questo il momento di venirmi a parlare di baffi ? Ma si, il ladro, quello che ha derubato Gabriella A cosa vuoi ? Avvocato, se lei non mi aiuta, io dico tutto alla padrona, sa ? Va bene Adesso vai in cucina, poi verrò Su, fila Su Ma guarda un po' Facci i denti, adesso bisogna aspettare anche i suoi comodi Meglio, così stiamo un po' insieme Ma ti pare questo il momento ? Andiamo a fare un caffè per quel disgraziato piuttosto, gliel'ho promesso Come ? A un ladro gli farei anche il caffè Ma cosa c'entra ? Per farlo stare buono, no ? Dai Ma perchè si muovono tanto ? Fanno sempre le solite cose Guarda, non avevo mai visto una cosa così divertente E tu ? Neanch'io l'avevo vista mai Adesso a me Ma che fanno la chiapparella ? Ma che, deve essere un nuovo gioco, ma dura troppo Ma sai che c'è ? Che io mi sono stufata Torna a casa Aspetta, vengono anch'io Piano No, non Jacqueline, ti prego Oggi vuoi essere qui ? Un momento, un momento, su Qu'est'que vous faites ? Ilia la bonne Ma no, no, non ti preoccupare, l'ho mandata in cucina Ma il troverà les enfants, capirà Ma no, quelli stanno guardando la televisione Diremo che li ho invitati io su Jacqueline Prego signora Mamà, mamà, mamà Ma come già di ritorno ? Graziella, ti ho già detto che non si parla all'orecchio Eh si carina, non è educazione Allora lo dico a voce alta Ma naturalmente Allora l'avvocato Guglielmi sta sul divano di casa sua con Jacqueline in braccio Ma no, ma non ha possibile Credevo che lei fosse un gentiluomo Jacqueline La prego, mi lasci andare Federico ? Ma... Où sont-ils ? Ma les enfants non sont plus là ? Che ? No, si saranno nascosti Federico ? Federico ! Venerine ! Venerine ! Venerine ! Federico ! Graziella ! Ils doivent être sortis par là Jacqueline ! Ils sont là-bas ! Ah, si sono chiusi dentro ! Federico, sortez tout de suite ! Venerine ! Avez-vous compris ? Allora, sortez ! Rovinato, signor ! Un vecch'immediatement la porte ! Oh, quel dommage, mon Dieu ! Si madame la prende ! Oh, Jacqueline ! Non pianga ! Non pianga ! Graziella ! Graziellino, vieni fuori ! Avvocato ! Avvocato ! Ma lì dentro c'è il ladro ! Il ladro ? E la chiave ce l'ho io ! Ah, si ? Dammi qui ! Com'ha ? Metafon avec un ladro ! Avvocato, voi mi rovinate ! Arnaldo ! Beh, Beatrice ! Ma cos'è questa storia con questa svergognata ? Ah, ma questa volta non ti perdono ! Stagliando qua ! Questa è troppo poca ! Ma c'è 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 troppo poca ! Ma che succede qua ? Questo chi è ? Vediamo la cesantissima ! Signori ! Signori ! Calma ! Silenzio ! Ecco il ladro ! Il ladro ! Il mio appostamento ha avuto esito felice ! Come ho fatto ve lo dirò dopo ! Ma che dice questo ca ? L'altro sarà lei ! Gli accornuto magari ! Accornuto, eh ! Colonnello, lo consegno a lei ! Se la passerà bene ! Ma scalzone ! Ma scalzone a me ! Eh ! Desonesto e affodoso ! Un orecchio del scippomato ! Guarda ! Guarda ! È un ordine ! Tu mi fai girar la testa Il mio solo amor sei tu Il mio cuore è sempre in pasta E fare mararsina Basta ! Basta cosi ! E come ? Allora perché mi ha fatto cantare ? Ma niente, volevo sapere se conosceva questa canzone, ecco Ma che stiamo al musichiere Ma no, che c'entra, io l'ho visto e mi è simpatica Mi dispiace, ma adesso devo scappare Mi aspetto a una cinecità per lavoro Ma ci possiamo vedere stasera, se vuole Possiamo andare insieme, a ballare Ma certo, sì, possiamo andare al dancing, al baobab Lo conosce? È zona mia, ci pronotto spesso Ah, sì? Allora... Ampunita E questa sarebbe azia morta Ma no Al camposanto dice, ma andate a stazia coi baffi Ma no, guarda Armando, lascia che ti spieghi, guarda io No, eh no, è lui che mi deve spiegare com'è che sta con la fidanzata mia Io, ma che volete da me? Io non so niente, è stata lei che mi ha fermato Ma fate pure perdere l'autobus, ma che me frega a me? Io devo andare a lavorare Sì, è meglio che te ne vai, è meglio Ti saluto? Un momento, apri Hai visto che mi hai combinato brutto stupido, lo sai chi era quello? Il ladro Ma quale ladro? Quello di Gabriella, quello del Bobba Senti, Armando, e tu mi devi aiutare, mi devi accompagnare a Cinecittà per ritrovarlo Ma dove? Prima le zia è morte, adesso i ladri, ma per chi mi hai preso? Armando, tu mi devi aiutare, perché se no io te pianto, hai capito? Te pianto Andiamo, su, forza Apri Andiamo, su, forza Andiamo, su, forza Che fai qui? Non ho fatto niente di male Sì, sì, io capisco che la parezza, ma ecco, si tratta che la signorina doveva cercare una persona, uno coi baffi, allora ha visto lei Adescava i passanti Ecco, sì, adescava i passanti No, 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 no Adescava è una parola grossa Ad ogni modo io ero nascosto dietro quell'albero pronto ad intervenire per proteggerla Allora lo confessate, siete il protettore Sì, beh, sì, perché la ragazza poverina non è molto pratica di queste cose, allora io come zio Benissimo, allora venite al commissario No, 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 ma io sono una persona per bene, sono lo zio Avanti, poche storie, dove voglio il zio? Oddio, no, no, lui no, era qui per proteggermi, ve lo giuro Appunto, propri protettori non andiamo cercando Avanti, poche storie Io sono innocente Tutti dentro, vi schiaffo, tutti Sì, per associazione a delinquere Tolto l'omicidio, sono stati toccati tutti i reati del codice Tu, turbamento dell'ordine pubblico Tu, violazione di domicilio Tu, adescamento E tu, protezione Sì, ma protezione della giovane Sì, sì, vabbè, protezione della giovane Ah, dottore, io trovo che quello che ha spinto queste povere giovani ad agire è stato un disperato bisogno di giustizia Lei, avvocato, è meglio che si stia zitto Il disperato bisogno di giustizia Se lo faccia soddisfare dalla sua signora Invece che dalle cameriere Eccellenza, l'unico nocente a quel mezzo sogno io Io solo sono una vittima Sì, una vittima di queste vivere Tutte Tutte hanno approfettato di mia Stia zitta, non parli Che lei nero nero con me deve portare pure ieri Silenzio Qui dentro parlo solo io E adesso fuori Fuori E cercate di non farvi vedere ancora qui dentro Se no la prossima volta Non vi ascolto nemmeno e vi sbatto tutti a reggina Celi Fuori Fuori Avanti, via Via Andiamo Andiamo Sapessi come ci sformi a pensare che quell'innocente sta in galera Figurati adesso i padroni Non faranno che rinfacciarcelo ogni giorno Beh, se me ci rassegnasse Demo va Oh, guardate C'è nici uno Uno con i baffetti Scusi, cerca qualcuno? Io sì Io cercavo una che fa lo servizio qui Si chiama Gabriella Gabriella? La conoscete? Ve lo dicevo, è proprio lui Ah, ma allora stavate aspettando a me Certo, e adesso viene al commissariato con noi Al commissariato? E perché? Non ho fatto di male, oh Aspetta un momento, può darsi che c'è Gabbia Pentio che ha portato la trussa E questa è la trussa La trussa? Ma che state dicendo? Ma che volete da me? Dov'hai, oh? Già, fa il finto donto adesso L'aria da paino con i baffetti Proprio come l'ha descritto quella disgraziata Gabriella sta in galera per colpa sua Madonna santa, Gabriella la fidanzata mia sta in galera per colpa mia E che ho fatto io? Ma questo è il fidanzato? Ma lei è Pasquale? Sì, io fidanzato Pasquale so io Ma perché sta in galera? Che è successo? Ditelo Ma no, stia calmo, guardi, stia tranquillo Gabriella è innamorata appazzamente di lei E vabbè, che l'hanno messa in galera perché è innamorata di me E così, proprio così, perché è innamorata di lei Oddio, che pasticcio Come faccio a raccontarglielo? Ma scusate, non sarebbe forse meglio che ci dicesse tutto Gabriella personalmente Noi gli procuriamo una visita in prigione e lei ci conta il fatto, no? Bravo, spoggio, questa sì che è una buona idea Aspettate un momento Lei prima ci deve promettere che sposa Gabriella Se no tutto è inutile Ma certo che la sposo, iermono non voglio Andro Sono proprio contenta, Gabriella era così preoccupata Ma no Bravo Pasquale, lei sì che è un uomo in gamba Santo Antonio ti ringrazio L'ho fatto per te Pasquale Avevo paura che mi schifavi, che non mi sposavi più Ma quello, quello era un uomo Gabriella Tu perché ti sei messa con Andromo? Perché assomigliava tutto a te Pasquale Era tutto un ritratto tuo Dici vero? Non mi credi più, vedi Era meglio che non te dicevi niente E adesso ti faccio pure schifo Come vuoi dire questo Gabriella? Chi ti voglio tanto bene? Chi ti voglio sposarlo, sai? Pasquale, perdonami Gabriella, sai tu che devi perdonare a me? Meno male, ne so proprio levato un peso Lo sapevo che andava bene Guarda L'ho trovato venendo qui Dite un po', se Gabriella dice la verità la lasciano libera Speriamo, l'importante è che si sposino Poi l'altro si troveranno Io vado in chiesa a ringraziare Santa Zitta Oh, di nave Maria pure per me E anche per me, ci rivediamo a casa Io ti voglio tanto bene Pasquale Gabriella, chi lo dice? Ciao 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 Signorina. Scusi, signorina, permette, siccome l'ho vista davanti all'altare di Santa Zita, allora mi sono detto forse la signorina mi può essere utile. Utile io? E come? Lei è fedele di Santa Zita, non è vero? Sì, è la mia patrona. Ah, lo sentivo. Io sono fedele di Sant'Antonio. Permette? Maglio Casoni. Beh? E come me? Noi dovremmo essere tutti come una grande famiglia. E vede, io sento che Sant'Antonio mi ha mandato da lei. Glielo stavo appunto chiedendo quando una voce mi ha come risposto. Abbi fiducia in me. Abbi fiducia in me. È un miracolo, capisce? Un miracolo. Un miracolo? Ma non è possibile. Ma come non è possibile? Senta, signorina, mi ascolti? Ora le spiego. Io vede sono solo, sono molto solo. Lei sa cosa significa essere soli? Eh sì, sono sola anch'io. Eh, allora mi capisce. È appunto questo che io chiedevo a Sant'Antonio. Dicevo, Sant'Antonio, dammi la grazia di incontrare l'anima gemella. E Sant'Antonio mi rispondeva, abbi fiducia in me, abbi fiducia in me. Così io ci sono andato e plafo, è arrivata lei. Oh, Sant'Antonio benedetto. No, no, Sant'Azita benedetta. Ed ora allaccia. Che cosa? Oh, ma non sei proprio documentata, piccola. Allaccia, alle braccia, incrocia, così, come si fa nella società. Si fa così, che bello. E adesso brindiamo come fanno i signori. È una vecchia usanza svizzera. Al nostro amore. Eh, ostrega ciò, come che ti corri. Corro, corro perché la vita è breve. La vita è una ventata, un soffio. Eh, no. Ma che c'è? Che è successo? Beh, mi ho paura, eh. Ma paura di che cosa, piccola mia? Degli uomini come ti. Mi sono una di quelle che si innamora. E ti, ti ti sei così sfacciato. Sfacciato io, per carità. Io sono perfino timido. Sei tu che mi hai messo un certo fuoco addosso, capisci? E se ti ti sei un cioccolò? Cioccolò? No, dico. E se me mi innamoro? Tito, me sarà fedele? Fedele io? Fedelissimo. Io dove mi attacco, muoio. Vedi, bambina, sei tu che mi fai paura. Io da quando ti ho conosciuto non capisco più niente. Tu mi hai fatto girare la testa, capisci? Anche a te. Non è la prima volta che mi capita. Aspetta. Cos'è che ti faccio girare? La testa. Sai come dice quella canzone? Tu mi fai girare la testa, il mio solo amor sei tu. Il mio cuore è sempre in festa. E fermarsi non può più. Gira, gira tutto il mondo. Basta. Ma come? Io ti canto con il cuore in mano, così, con la voce bassa, come piace adesso e tu mi dai le spinte. Ma che fai? Ti metti a piangere adesso? Scusami, sai, hai questa canzone. Ma tu, tu hai mai portato i baffetti? Ah, io? Sì, perché? Niente, pensavo. Ti piacciono? Penso che me li sono fatti tagliare proprio due giorni fa. Ah, ma se vuoi posso anche farveni ricrescere. Guarda. Mi preferisci così? Oh, Maria Vergine, Maria Vergine, come sono disgraziata, Maria Vergine. Ma che ti succede? Che ti prende? Ma proprio così dovevo capitare. Con me? Ma perché? Che ti ho fatto? Niente. È che mi sono commossa, ecco. E dove vai adesso? Un momento di là, a lavarmi la faccia. Ah, bell'effetto che ti ho fatto. Ma no, cosa che entra? Sì, sì, ho capito, va pure. Intanto io provvedo a pagare il conto, eh? Beh. Beh, dico, non ti fidi? No, no, cosa che entra? Cercavo il fazzoletto. Ah. Ammazzala, che fiducia però, eh. Eh, che conto! Ah, sì. Ehm, quant'è? 1.500. Le spiace se le do spicci? Per carità. Scusi, eh. Fanno sempre comodo, no? Ma che ha rubato dentro le cassette delle Mosina, eh? Ah, buona questa! La cassetta delle Mosina! Ma sì, Virginia, ti dico che è proprio lui. Ma non ci possono essere dubbi. Ma sì, sì, è proprio un tipo così perbene. Come quello che ha descritto Gabriella. Bello, elegante. Ma lascia perdere. Basta che sei sicura. Perché se ci sbagliamo un'altra volta qui andiamo a finire tutte in galera, sa? Eh? Oh, senti, fa una cosa. Portalo al garage d'Armando. E così vediamo proprio se è lui. Al garage? Ma quello no che viene. Ah, sì, sì, va bene, va bene, addio. Ma chi telefonavi? A casa, se è molto tardi. Ma come, vuoi già andare via? Oh, sì, sì, voglio andare via da qui. Vorrei andare in un posto più intimo, più tranquillo, più romantico. Cosa ne dici? Io? E io non chiedo di meglio. Andiamo. Armando, ma vuoi uscire? Ti devo parlare, esci. Ma vuoi uscire? Ma tu mi vuoi far licenzia? Ma non te basta quello che è successo. Ma Norma, stavolta è diverso, ci sono tutte le serve del quartiere. Quello là deve confessare davanti a tutti, capito? Deve essere una cosa grossa, devono parlare tutti i giornali. Sì, allora sai che fate? Andate a Piazza Venezia o al Colosseo, ma qui non deve succedere niente. Ma voi lascia perdere. Armà, la trappola sta per scattare. Scattare? Qui sì, c'è uno che sta per scattare, so io. Eccoli! Ma stanno arrivando! Eccolo, sta arrivando. Presto, nascondetevi, mettetevi là dietro. Su, anche tu, Venerina, nasconditi. Ma che succede, Virgina? Armà, io te voglio bene, ma te devi nascondere. Perché, guarda, io... Ti sei fatto male? No, niente, ma che... Armà, lo sai che ti voglio bene? Sì, pure io. Su, ma fammi sto piacere, metti di sotto, so. Dove? Eccolo. Ma questo è matto. Su, andiamo, entra. Qua nessuno ci disturberà, vedrai. Come? Ma avevi detto che mi portavi in un posticino romantico e mi porti qui, in un garage? Eh, Maria Vergine, come ti sei sofistico. Su, andiamo, movite. Vedrai che, serattina, ti faccio passare. Vieni, caro, non aver paura. Ma sei proprio sicuro che qui non verrà nessuno? Speriamo di no. Chi è? Ma queste chi sono? Donne di servizio, fedeli di santa zita come mi. Fate un po' vedere. Ma chi mi hai portato? Ma questo non c'ha nemmeno i baffi. Ma sicura, se li hai tagliati, lo ho visto mi sulla carta d'identità. Su, falla vedere. A chi? Perché? Ma insomma, a chi cercate? Un tipo come te, soltanto che vogliamo essere sicure. Fuori la carta d'identità. Non farei solletico, eh. Fuori? Giù le manine, la carta d'identità la tiro fuori io. Eccola qua. Beh? Sì, lo so, non sono riuscito molto bene. D'altra parte una vecchia fotografia di tanto tempo fa. Sei proprio l'urte, tiglio. E poi te sentissi come sa cantare e tu mi fai girare la testa con tanta passione. Sei proprio quello che cercavamo. No, per carità, canto così per diletto. Certo, un certo gusto canoro ce l'ho, ma che c'entra? Ma perché? Che fate qui? Un concorso, una festa? La festa te la facciamo noi, quando finirà in galera, brutto, farà brutto. Lo sai che Gabriella le mantellate per colpa tua? Gabriella? Sì? E chi è questa Gabriella? Chi la conosce? O io dico, ragazze, guardate che qui c'è un equivoco, eh. Io sono un ragazzo per bene. Insomma, piantala, sei l'atrus di Gabriella tirala fuori, eh. La trus? Ma che me le faccio di una trus? Fosse un servizio per barba, lo capirei. E tu, disgraziata, che ti sei messa in testa? Ma come io tiro fuori un sacco di soldi e ti pago i pranzi? E tu? Ma le sembra possibile? Io vado a rubare una trus per pagare poi i pranzi a una bruttona come questa qui. Piantala, sa, piantala. In galera, ti vado ad andare, in galera. Non tanto per l'atrus che ti garobà, sa, ma perché ti sei un vigliacco, un parabutto. Ti approfitti di quelle come me, delle poverette che non le domanda altro. Che un po' di comprensione, un po' di teneressa. Vigliacco. Ma questa è diventata l'arte, diventata. E io gli vado anche a cantare e tu mi fai girare la testa. Ma tu mi fai girare... Sapete che vi dico, me ne vado. Fermatelo! Non lo lasciate scappare. Guarda, no, tu non esci di qui se non dici dove hai messo la trus, sai. Dai, con sta trus, ma pianta. E tu le mani addossate a mia ragazza, niente di mimetta, capito? Beh, chi la tocca? Io dicevo semplicemente che la trus non ce l'ho. Arma, arma, ma te vuoi impicciare per i fatti tuoi? L'hai lasciata a casa, no? Sì, sì, è vero, abita via, della fornace 92, ci vado io. Va bene. Buona idea, io l'accompagno. No, tu resti qui, l'accompagnerà qualcuno. No, ci vado con Zio Gino, tanto abituato. Ma non potete lasciarlo andare? La mia povera mamma è malata, volerebbe di paura. Lasciatemi andar via. Portatelo di qua, su, forza, seguitemi. Ma lasciatelo! Aspetta, Virginia, che mi comprometti, ci rimette il posto. Arma, se tu non mi aiuti io... Ma come ti aiuti? Ecco io ti schergo, sei rimasto alla torta. Ma buona, attenta che qualcosa è pericoloso. Forza, fa quello che ti ho detto, va là. Ma poi ce n'hai le prove che lui è là. Arriveranno quando arriverà Monica. Ma mi vuoi di che vai qua? Ma non ti preoccupare, adesso vedrai. Voi portatelo qui, avanti. Lasciatemi. Ma mi volete lasciare andare? E cammino, cammino. Oh, meno male che c'è uno che ragiona. Vada là dentro. Dove? Lì. E perché devo andare lì? Perché mi va così. Ma è diventata matta. Sisto, sisto, cammini. Ma dico, ma stia ferma. Ma è matta proprio. Ma lo sai che con quell'affare lì? Una volta uno ci ha ammazzato un amico, non l'ha letto sul giornale. No, non l'ho letto, ma lo leggerò domani se non è tricuto. Ma a me mi deve capitare, va bene va. Tu alza. Tu sei impazzita. Alza, fermo. Ma qui andiamo a finire tutti in galera. Fai come ti ho detto. Senta, mi vuole... E va bene, va bene. E va bene, tanto con i matti non si può ragionare. Oddio, non ci vedo più. Aiuto. Ma che fate? Oh, matte. Ma fatemi scendere. Fatemi scendere. Io, ma già fermo con te la fa. Fatemi scendere. Mi volete far scendere? Maledette fervacce. Se confessi che hai rubato la trussa e ti faccio scendere. Ma ve l'ho già detto che non sono stato io. E' cretino accusare uno solo perché canta Tu mi fai girare la testa. Ma pianta, allora perché hai scelto proprio quella? Ce ne sono tante. L'edra, il sole, piove, resta con me. Ma che c'entro? Ho cantato Tu mi fai girare la testa perché mi è venuto quella, no? E poi non è neanche il mio genere. Io mica canto così. Io canto alla dall'ara, urlato. Così, attento un po'. Chi sei tu? Non lo so. Ma negli sogni sempre ti avrò. Sei come un'atmosfera. E sento un brivido blu. Un momento, non si può entrare qui. Perché? Perché il garage è requisito. Requisito? Mi dia la parola d'ordine. Ma che parola d'ordine? C'è la mia macchina qui. Ma che parola d'ordine? Allarmi! Sta venendo gente! Oddio, arriva ragioniere. Sono rovinato. Non me nasconde. Oh, meno male che arriva qualcuno. Così potrò scendere. Vengo, non ti muovere o sparo. Chiudi di dentro e non ti far sentire, capito? Chiudi. E voi state calme. Ci penso io. Cosa state facendo? Che è successo? La mia macchina? Sì, sì, lo so che è la sua macchina, ma stia calmo. Adesso è occupata, ecco. Occupata? Ma scusi, lei non stava con Armand a Cinecittà? Sì, sì, ma dopo le spiego. Adesso si vada a fare un giretto e torni tra mezz'ora. Ma che mezz'ora e mezz'ora? Io rivolgo la mia macchina subito, sa? Ehi, ehi, signore, dico, ma mi aiuti lei? Quelle sono diventate mate e mi faccio scendere. Ma scusi, chi è lei? Ma cosa fa lei sulla mia macchina? E cosa vuole che faccia? Una passeggiata? Non vede? Mi hanno chiuso dentro. Ma scenda, scenda subito, scenda. Ragioniere, senta, senta, questo è un ladro e noi siamo state costrette a metterlo al sicuro, ha capito? Ne abbiamo? Sì. Ma cosa è diventata, regina? Ma lei, ma io chiamo la polizia. No, la polizia, no. Ragioniere. Ragioniere, ragioni, la polizia, no. Avete sentito ragazze, vuol chiamare la polizia. Via, riflettete. Se mi lasciate libero, vi perdono. Vi perdono. Non gli date retta, non lasciatelo scappare. Fermi, ma aspettate, fermi. Ma giù quelle cose. Ma non hai sentito? E adesso come vi mettete? E' quella andata a avvertire la polizia? Oddio, se ci prendono questa volta ci mandano a tenere compagnia Gabriella. Noi dobbiamo rischiare. E se vediamo quell'altra tonta arrivi prima della polizia. Senti, Vigia, aspetta. State ferme. Con quel bast... Eh, buttalo, che tanto hai mantellato e non ti fanno mica entrare. Ma che volete? Ma chi siete? Sia tranquilla. Ma quella è roba di un mio inquilino, non potete. Calma signora, calma. Si tratta di un'azione di polizia. Polizia? Sì. Ma quella è una donna. Sì, ma è di servizio. Davvero? Una donna? Sì, è una donna, ma è proprio di servizio, signora. Questo glielo posso giurare. Un momento, ho trovato delle polizie. Forse l'avrà impegnata. Speriamo. Vaffa presto. Bassoio d'argento. No, questo no. Valigia con cerniera. No, questo no. Ciondolo d'oro. No, questo no. Anello con castone. No, questo no. Catenina d'oro. No, questo no. Braccialetto d'argento. No, questo no. Per di qua. Per di qua, signor commissario. Se sono ancora loro, le mando tutti a Porto Longoro. Pergastalo, pergastalo. La camera a gas. Maledette! Commissario, venga. Venga, sono state loro, sa. Questa è la mia pianchina. Eccola, me l'hanno presa. Lo sospettavo. Ancora voi, eh? Un altro coi baffetti. Dottore, dottore, guardi che queste sono delle pazze, delle criminali. Ma lo sai che mi hanno messo quassù solo perché cantavo tu mi fai girare la testa? Ma come? Non ha nemmeno i baffetti stavolta. Ma no, siamo sicure questa volta, signor commissario. Il lato della trussa è proprio lui. Non è vero, signor commissario. Io sono incensurato. Disgraziata bugiarda. Ma io ti denuncio, sai, per difamazione e sequestro di persona. Un momento, signor commissario, un momento. Virginia non c'entra. Sono stato io che ho tirato su il ponte con quello lì. Non è vero. Non è vero, commissario. Anche lui ha approfittato dalla mia macchina per fare i suoi forci comodi. Ma no, non è vero. Deve arrestare anche lui. Silenzio. Gli ordini li do io per banco. Avanti, una denuncia per voi. Prima io. No, prima io. No, no, io, signor commissario. La macchina è mia. La macchina è mia. Oh. Avanti, faccia calare il ponte. Oh, finalmente. Oh. Avanti, via, via, via. Non state a perdere tempo, su. Avanti, venga fuori. Andiamo? Su, venga fuori. Beh, signor commissario, grazie della collaborazione e arrivederci. Aspetti un momento. Tempo, fretta. Dobbiamo prima chiarire tutta questa storia. Lo sapevo. Chi ci va di mezzo, sono sempre le persone per bene, eh? Ah, finalmente, ci starai un bel pezzetto, reggina Sceli. Ma come? Ma come, lui solo? Ma tutti devono essere arrestati, signor commissario. Tutti! Ma scusi, commissario, noi che c'entriamo? Ma se non siete riusciti a trovare una sola prova contro di lui, una sola. Mi dispiace, ma adesso chi ci va di mezzo siete proprio tutte quante voi. Arriva, Monica! Una polizia, ho trovato una polizia, è lui il ladro. Non mi piace andare, le ho detto. Siamo salve, abbiamo le prove. Ha visto l'ingegnere che aveva ragione, ha visto il commissario. È lui il ladro. Sì, è lui. Sì, garantisco. Ma chi garantisce lei? Sì, se l'hai impegnata a me, c'è scritto tutto, faglielo leggere. Un momento, fatemela vedere, su. Sus, d'oro, massiccio, cosmeraldi. Ha visto, non mi farei ragione, non mi farei ragione, non mi farei ragione. Eh, prendetelo! Oddio, scusa. Mettetegli le manette. Ha visto? E così, gira, gira, hai avuto ragione tu, eh? Peccato. Peccato che al commissariato non servano delle cammeriere, se no... No, lei ha finito di fare la cammeriera, perché me la sposa. Auguri. Grazie. Povero Marco. Scusami, ti ho fatto male. Niente, niente, ah, se questo ferro di cavallo mi ha portato fortuna. Lei non ti approfittare adesso, eh? Andiamo su. Andiamo su, tutti i fuori, su. E' inutile, le cammeriere di oggi non sono più come quelle di una volta. E vengo. Tutto va, tutto va. Tu mi fai girar la testa, il mio solo amor sei tu. Il mio cuore è sempre in testa, e per marci non vuol più. Giro, giro intorno al mondo, quando tu mi dici sì. Il mio cuore è un vagabondo, che va in giro notte e dì. Quando sogno, sogno a te, quando sogni, sogni me, mille baci mando a te. Mille baci mandi a me, io vorrei cambiare pianeta. Per dimenticarti un po'. Partirò con la cometa, ma il tuo amor non scorderò. Partirò con la cometa, ma il tuo amor non scorderò.